benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo ritornati qui per raggiungere questo traguardo. Tra poco ci arriviamo e dobbiamo sbloccare la cassa, quella lì. Non apro la cassina che avete già visto lì sotto, non la apro, attendo un po' che così magari riusciamo a sbloccare prima tutti i gettoni e poi riusciamo a sbloccare questo. Poi apriamo tutte le cassine che abbiamo da aprire e poi vediamo come fare. Ragazzi, spero che i miei video vi piacciono. Se vi piacciono lasciate un bel po' di like, iscrivetevi, attivate la campanella e buona visione, ragazzi. Allora, non ho visto che abbiamo contro. Allora, c'è una Piper, ovvio. Aia, mi hanno ucciso. Dai, perché ci sono solo io dietro? Allora, ho ucciso quello lì. L'ho killato. Ah, mi ha ucciso. Ma perché te rimani dietro? Cioè, dovresti andare avanti e spaccare tutto. Stavo per ucciderla, però da lontano quella lì fa veramente tanto danno. Ma se ci crede che perdiamo, vai, attacca! Dai, spacca! Ok, stiamo vincendo? Stiamo vincendo? Sì, abbiamo vinto, ragazzi. Meno male, credevo di perdere malissimo. Tanto, grado 11, gettone stella e ben 60 gettoni. Tra poco ci sblocchiamo anche questo. Tra pochissimo, quindi andiamo a fare una bella foto brawl. Vediamo com'è. Qua ci servirebbe la nostra bella pamita. Andiamo subito. Andiamo. Allora, ecco. Lo sapevo che quelli lì avevano anche loro un bella pam. Oh, dai! Nita non gioca, ragazzi. Abbiamo capito che Nita non gioca.
Bella Anita, che ce l'hai fatta, meno male. Nello scorso video vi ho detto di suggerirmi qualche gioco da fare insieme, di suggerirmi un gioco che magari di poter giocare, detto abbiamo perso, di poter giocare, che così magari giocherò insieme a voi. E spero, cioè, che vi piacciono molto i miei video, perché poi volevo, come vi ho già detto, giocare ad altri giochi, magari che mi dite voi. Allora, che usiamo? Usiamo Stack. Ok, abbiamo iniziato. Che la loro squadra non è che faccia molto danno, però vai il primo, vai il primo. Mi ha preso, non so come però mi ha preso. Vai il primo. Ce la stavi per fare, dai, il primo che ce la fai. Vai il primo, vai. No, mi ha bloccato. Vai il primo, vai. Quella baby lì è troppo forte. Vai, che lo uccidiamo. Quella bolla del cavolo riesce ad arrivare ai figli, ti spacca tutto. Da arrivarti vicinissimo e ti distrugge quel. Guarda! Cioè non ho neanche il tempo di. Vai il primo, vieni qua. Spacca. Spacca! Ma perché lì? No! Dai! Come fai a perdere? Se abbiamo vinto, ragazzi. Sì. Ci sta, ragazzi. Abbiamo sbloccato la cassa. Intanto altre due casse qui sotto. E vorrei fare una partita con questo qua. Qui ci vorrebbe Bea. Proviamo Bea. Allora, poi apriremo ovviamente tutte le casse che sbloccherò. No.
Lo sapevo, io lo sapevo. Ragazzi, lo sapevo. Lo sapevo che sti qua erano schifosi. Che poi il colpo caricato mi va contro. Meglio che scappi? Scappi? E la vacca quante casse, ragazzi? Io farò una cosa. Prenderei queste e quelle lì e lascio distruggere dalla tempesta e poi me le prendo. Però ho pochissima vita. Cerco di prenderli, raccogli e non ce la faccio. Vabbè, siamo arrivati sesti. Più uno. Allora. Andiamo. Andiamo. Scendi. Vai via. Ok. Lo so che fa pochissimo danno alle casse. Perché non carica il colpo con le casse, no? E allora... va bene. Vabbè, però... Se vogliamo giocare così... allora gioco anch'io così. Vediamo. Pace? Davvero? Davvero pace? Infatti hai fatto una scelta brutta per venire qui. Allora la Jessie, dai. Anche lei. È lì il coso. Biberon. Lo voglio io e me lo prendo io. Non ne voglio di fare il giro. Allora aspettiamola. Credo che quando passi lì corriamo a prendere il biberon intanto. Vai. Dai. L'abbiamo uccisa. E il campione. Ragazzi, ce l'abbiamo fatta. Allora, sblocchiamo anche questa cassa. Però, visto che con quei gettoni lì non riusciremo neanche a sbloccare un'altra, abbiamo queste cassette. Occhio, carica. Ovviamente niente. Tre gemme. Ci sta. 3 gemme.
200 doppio gettoni che useremo nel prossimo video. Allora intanto nel prossimo video speriamo di trovare delle monete per migliorare lui. Ci sta, ragazzi, con queste robe. Guardiamo, allora, ragazzi, nelle prossime partite cercherò di arrivare a lui, ovviamente a Dynamite. E niente, ragazzi, spero che i miei video vi piacciono. Lasciate un sacco di mi piace e iscrivetevi ovviamente anche al canale attivando la campanellina. Bella, ragazzi.